Buongiorno a tutti cari amici e ben ritrovati nel mio canale del Giramondo dei Fornelli. Oggi insieme prepariamo i simit turchi. I simit sono dei pani a forma di anello interamente ricoperti di sesamo. Ad Istanbul li trovi ovunque. Li trovi per strada, presso i venditori ambulanti, nei chioschi vicino al Bosforo e nei forni dei quartieri come Kadikov o Eminov. È lo snack più comune della città e si mangia a colazione, come spuntino durante il giorno o mentre si cammina per le vie di Istanbul. Oggi lo prepariamo insieme in casa, quasi come quello originale. Andiamo a vedere come si fa il simit turco. Per prima cosa ci andremo a occupare dell'impasto. Io, come di mia abitudine, rispetto alle dosi che trovate online, ho dimezzato la dose del lievito e ho aumentato i tempi di lievitazione, questo per rendere più digeribile il simit. Sciogliere il lievito con una parte di acqua già misurata e lo zucchero e lasciarlo riposare per 15 minuti. Mettete dentro la planetaria i due tipi di farine e il lievito unito all'olio di semi di girasole. Inserire metà della quantità di acqua e iniziare ad impastare lentamente. Inserite successivamente il sale e il resto dell'acqua. Impastate fino a ottenere una struttura ben incordata. L'impasto deve staccarsi dalle pareti della ciotola e avvolgersi al gancio e presentarsi liscio ed elastico. Proseguite l'impasto sul piano di lavoro, quindi trasferitelo in un contenitore ermetico leggermente oliato e lasciate lievitare per 2 o 3 ore o comunque fino al raddoppio del volume. In una padella a fiamma bassa tostate i semi di sesamo finché non assumono un colore ambrato e sprigionano il loro caratteristico profumo. A questo punto ci occupiamo della bagna per i simit. La bagna andrebbe fatta con della melassa d'uva turca chiamata pekmez, diluita con dell'acqua. Il problema è che qua in Italia si fa fatica a reperirla, bisognerebbe andare nei negozi turchi dedicati, nei negozi etnici. Io ne ho realizzato una a casa, una finta melassa fatta con del miele di castagno, dell'acqua, dello zucchero e un pizzico di bicarbonato per rendere più scuro a cottura ultimata il simit. Allora, in un pentolino andiamo a mettere il nostro miele di castagno, andiamo a diluire con dell'acqua, mettiamo lo zucchero e il bicarbonato. Andiamo a sciogliere il tutto. Diciamo che questa è la finta melassa che si avvicina più a quella originale. Ok, quando vedete che tutto si è sciolto per bene, spegnete e lo mettete da parte.
Al termine della prima lievitazione dividete l'impasto in porzioni da circa 120 grammi. Prelevate un pezzo e allungatelo con le mani fino ad ottenere un cordoncino di circa 80 cm. Ripiegatelo su se stesso, intrecciatelo e sigillate le estremità rotolandole leggermente sul piano di lavoro così da formare il classico anello. A questo punto procedete immergendo gli anelli nella finta melassa, quindi passateli nei semi di sesamo fino a ricoprirli in modo uniforme. Disponete gli anelli su una teglia ben distanziate tra di loro e lasciateli lievitare nel forno spento per 15-20 minuti. Infornate 2 teglie contemporaneamente in modalità statica e cuocete per 20-25 minuti a 200 gradi, ricordandovi a metà cottura di invertire la posizione. Bene cari amici, siamo giunti alla fine di questa bellissima ricetta. Se vi è piaciuta, mi raccomando, mettete un like, fatemi sapere nei commenti se è stata di vostro gradimento. Se non l'avete ancora fatto, iscrivetevi, io vi mando un grande abbraccio.